Sì, Alessandro, c'è una notizia dell'ultima ora che ha del clamoroso, se vogliamo, perché sarebbero indagati il sindaco di Udine, Alberto Felice Retoni, e l'assessore alla viabilità, Ivano Marchiol, per l'accordo pre-ballottaggio. La notizia irrompe live durante Friuli in diretta, lasciando di sorpresa anche gli ospiti del dibattito politico sulla città. Il consigliere Loris Michelini, di Identità Civica, tra i firmatari dell'esposto presentato in procura a giugno dall'opposizione per far luce sul ballottaggio, sceglie la linea che accomunerà tutti i consiglieri di minoranza, ovvero no comment. Sono già stati fatti sufficienti commenti all'atto dell'esposto, quindi credo che non sia opportuno aggiungere altro. Il consigliere del PD, Carlo Giacomello, di fatto una delle poche voci di maggioranza che ha commentato la notizia dell'iscrizione nel registro degli indagati di sindaco e assessore, non lascia trapelare preoccupazione. Se c'è stato un esposto fatto dagli esponenti del centrodestra, è normale che a un certo punto vengano fatte delle indagini. Presumo che questa iscrizione nel registro degli indagati sia un atto dovuto in base a quello che è stato fatto in precedenza. Dopo si vedrà come procedere. Eravamo tranquilli a suo tempo, io penso che ci sia una tranquillità anche in questo momento qua. Che cosa potrebbe accadere in un senso o nell'altro, a seconda di come andrà a finire questa vicenda? È difficile dire adesso cosa potrà accadere, ci sono delle indagini, faranno il suo corso, di solito decidono se archiviare la questione o andare avanti e dopo ci sarà il suo percorso giudiziario, che è normale. Cioè, io non mi stupisco più di tanto dell'iscrizione al registro degli indagati. Se uno male non fare, paura non avere, no? Dicevano. Quindi non preoccupiamoci, vediamo come si svilupperanno le questioni e dopo le affronteremo un po' tutti, no? Ecco.